Dal venga San Siro è presente nel cimento invernale, il primo dell'anno? Sempre, anche quest'anno ci siamo, siamo pronti, un bel numero dai del quartiere San Siro, aspettiamo soltanto il via libera per tuffarci, sì dai. Inizia a piovere, ma vi spaventa? No, anzi, almeno tanto guarda, bagnati prima, bagnati dopo. In bocca al lupo allora. Crepi, bacio a tutti.